5, 4, 3, 2, 1, dai, destra 5 lunga lunga, 20, sinistra 5 al palo dai, 20, destra 6 al pilone, ritarda, bene, sinistra 3 meno gira, 3 meno gira, occhio, per destra 4, e 20, sinistra 4 per destra 4, occhio, lunga lunga, diventa 3 sporco, 3 sporco, allargati con sporco, occhio tieni destra la rotoballa, ritarda qua, sporco, sinistra 1, sporco, per ritarda, destra 2 sporco, e sinistra 2 sporco, lascia in destra 4, occhio, sporco, lunga, apre a lei, 30, ritarda l'ultimo, sinistra 4 meno, 4 meno, 40 gira subito, destra 6 all'albero, destra 6 all'albero, diventa 5 al muro, che diventa 3 in uscita, 3 in uscita, tienila, non esagerare, 70, sinistra 2, gira, al giallo chiudi, al giallo chiudi, al giallo chiudi, a lei, 100 a vista, per attenzione qua, modera, modera, alla casa rossa stai, a sinistra per dosso scende, per tieni destra in sinistra 3, destra in sinistra 3, per sporco in destra 3, 80, vai, alciabò, destra 5 no, 5 no, per sinistra 5, occhio, sfiora, 40 tra le case, sinistra 5, occhio, scivola, scivola, sinistra 6, 80, per sinistra 5, diventa 4 lunga, fidati, per destra 5 meno, 5 meno, e sinistra 4 meno, per destra 5 meno, anticipa, sinistra 4 meno, stai a destra per inversione e sinistra sporco, 20 con dosso scende, per destra 5 e sinistra 4 meno, 4 meno, 50 alla piglia, occhio, tienila, destra 4 chiude, 4 chiude sporco, tieni per inversione dettra stretta, correggila, tieni, per sinistra 4, occhio, umido qua, 80, attenzione all'8, alle pietre, sinistra 5 sfiora, e 150 sconnesso, 150 sconnesso, al rosso, stai in centro, 40 con dosso, 40 con dosso, stai in centro, molla, sinistra 4 al muro, molla, stai dentro, e sinistra 3 con terra, 3 con terra, 80 sconnesso, sinistra 4, occhio, stretto tra le case, stretto tra le case, non esagerare qua, e destra 4 inizia lo spigolo, prosegue lunga la chiesa, 100, sinistra 4, ripeto 100 a rovescio, destra 4, 40 al palo, sinistra 4 sì, in destra 4 sì, 20 sinistra 4 no, attenzione, molla e tieni qua, sinistra 3, lunga lunga scivola, 60 anticipa qua, sinistra 3 scivola, e 60 al garage, stacca per occhio umido, umido, destra 1 scivola, sporco, scivola sporco, per sinistra 4, attenzione diventa 2, chiudila, chiudila, e sinistra 4 a meno, non lasciarla qua, destra 3 meno, gira gira, 3 meno, gira gira, per sinistra 2, occhio scivola, 2 scivola, sporco, 40 alla recinzione, tieni sinistra 3, 2 tempi, 2 tempi tienila, per destra 2, occhio bagnato, per subito, pizzica a sinistra 2, stop, grande cazzo sì!